Salute a rischio per chi abita nei pressi di inceneritori o aziende che lavorano rifiuti tossico-nocivi. È il dato portato dal Dipartimento Salute in Veneto nell'incontro con la Commissione d'inchiesta sui rifiuti ed ecomafie in questi giorni nella nostra regione. È stato accertato che il sarcoma dei tessuti molli ha colpito e colpisce in misura rilevante, quindi percentualmente sensibile, laddove ci siano impianti di incenerimento oppure impianti, come dire, industrie tossico-nocive nelle vicinanze. Il Veneto dei rifiuti sotto la lente di ingrandimento, se la salute è l'aspetto che più colpisce, dall'altro non lo sono da meno gli effetti che la crisi economica comporta nel settore dello smaltimento, in particolare dei rifiuti tossici ed industriali. La mancanza di impianti adeguati e gli elevati costi per portarli all'estero aprono un fronte di rischio e illegalità. In una situazione di difficoltà si infilino aziende borderline o intermediatori, diciamo poco raccomandabili, che offrono alle aziende che devono smaltire questi rifiuti prezzi assolutamente convenienti, ma che poi dietro hanno situazioni, diciamo, non legali. Con l'elevato margine, peraltro segnalato dagli agenti della forestale, la Commissione, di vedere rifiuti abbandonati nei fossi o nei campi trasformati in discariche abusive. Rifiuti uguale business, quello del trasporto transfrontaliero del rifiuto. Stoccati in Italia, viaggiano poi verso la Cina e i paesi dell'est. Spesso escono questi rifiuti miscelati e in queste miscelazioni si perde un po' la traccia di quello che è il rifiuto originario e quindi la situazione va assolutamente controllata. Commissione che ha focalizzato la sua attenzione sulla vicenda Coimpo di Adria, sotto i riflettori la composizione societaria e la effettiva preparazione del personale, da monitorare lo spandimento dei fanghi sul terreno agricolo, l'elevato traffico di materiale ferroso per lo più illecito, Veneto di luce ed ombre, principe nella raccolta differenziata ma capace di uso di materiale nocivo nella realizzazione di opere stradali, dalla Valdastico alla A4, per le quali la DDA di Mestre ha avviato 2 inchieste.